e finalmente mamma mia se so che sei fuori è normale che mi blocco ma quante volte te lo devo dire che non devi pisciare fuori dalla tazza è così difficile porca croia ma non è vero l'ho fatta dentro era fuori ti dico che era fuori va a ricontrollare era dentro che cazzo è questo? adesso è il bar per forza che? è dentro giusto giustissimo no è dentro è dentro è dentro è dentro è dentro è dentro